10 5, 4, 3, 2, 1, vai, vai! destra 4, per sinistra 5 e al ponte sinistra 2, chiude 2, chiude e destra 4 50, al B, ritornante destro si ora sinistra e destra diventa 3 lunga diventa 3 lunga per sinistra destra 3 sporco per sinistra 3 e destra e sinistra 3 sporco 30 sinistra 3 lunga subito destra 2, chiude subito destra 2, chiude 50 sinistra 4, 2 tempi e destra 5 e al cartello destra 5 dorso e ai cartelli sinistra 3 ai cartelli sinistra 3 100 sinistra 4 lunga sconnessa per destra 4 al cartello sinistra 2 diventa 3 belle belle per tornante destro e 40 al bianco destra e sinistra 5 e attento stai a sinistra per sinistra 5 per destra 5 i cartelli diventa 3 lunga sporca subito sinistra 3 subito sinistra 3 sporco 30 sinistra 3 50 sinistra 3 per destra 3 per sinistra 2 e attento destra 2 chiude diventa 3 2 chiude diventa 3 per sinistra 2 sporco 50 destra 2 sporco subito sinistra 2 subito sinistra 2 subito sinistra 2 destra 2 per sinistra 2 chiude 30 destra 4 diventa 3 chiude subito sinistra 3 chiude chiude questa eh subito sinistra 3 chiude stai a sinistra taglia per sinistra 3 e destra 4 lunga per sinistra 3 50 destra 2 molta attenzione chiude molto attento 30 sinistra 2 per destra 3 20 sinistra 3 per destra 3 sfiora sinistra per sinistra 3 per destra 3 chiude 3 chiude 50 destra e sinistra 3 per destra 3 per sinistra 3 per destra 3 lunga e attento sinistra 2 non tagliare per destra 3 20 sinistra 3 e cartelli destra 4 attento sporco diventa destra 3 sconnesso scende occhio al ghiaccio se c'è ancora per sinistra 2 sotto di 9 e destra 2 per sinistra 3 50 destra 4 100 sinistra 4 ripeto sinistra 4 e destra 3 due tempi lunga chiude per sinistra 2 chiude per sinistra 2 30 sinistra 3 30 destra 3 30 destra 3 per sinistra 3 per destra 3 e sinistra 3 e destra 3 per sinistra 2 30 sinistra 3 30 destra 4 30 subito destra sinistra 3 destra sinistra 3 al rail destra 3 due tempi lunga e sinistra 4 e sinistra 4 per sinistra 3 chiude tutto ok destra 3 si ora sinistra e destra per sinistra 3 per destra 3 lunga lunga per sinistra 3 subito attento tornate sinistro destra 3 albili sinistra 3 sporco sporco 30 sfiora destra e sinistra 30 destra 4 30 albili destra 2 chiude destra 2 chiude fina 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 fina